Il Bosco dei Sogni, Max Ungaro, Radio Gamma 5, seconda parte. Qua siamo nel fluire musicale proprio in pieno e accogliamo il nuovo ospite, Antonio Lusi, ma tutti lo chiamiamo il Lupo. Ciao Antonio! Ciao Max, ciao a tutti gli ascoltatori, ciao, buon pomeriggio. Ma buon pomeriggio a te, ma l'hai sentita la luna piena della settimana scorsa? L'ho sentita sotto tanti punti di vista, l'ho sentita sia a livello di energia che a livello empatico, ecco, l'ho sentita assolutamente meravigliosa. La luna è sempre, no, è sempre qualcosa che attira secondo me, però. Eh sì, ma avendo questo anche, chiamiamolo, nome d'arte così particolare, chi più di te? È vero, l'ho notato per l'umore, per le sensazioni che ho avuto, insomma, influisce tanto secondo me, ecco, non solo sui lupi, ecco, secondo me, ma in generale. Allora, noi abbiamo avuto già il piacere di ospitarti qui al Bosco dei Sogni e di scoprire tutte le cose belle e fantastiche che fai, però è giusto introdurti alla audience che magari ancora non ha avuto modo di conoscerti. Quindi il nostro Antonio Lusi, il Lupo, è un artista poliedrico e session man di alto livello. La sua carriera spazia dall'insegnamento alle sessioni in studio per produzioni internazionali con icone come Elisa e Giuliano San Giorgi Negramaro, avendo registrato anche nel disco The Rockers di Albo Rosi. Formato dai più grandi maestri del basso italiano, Pier Mingotti, cioè Guccini ragazzi, Dado Neri, Celentano, Nannini, Luca Cantelli, Silvia Mezzanotte, ha condiviso il palco con artisti del calibro di Paolo Vallesi e Federico Stragà. Ci racconta oggi qualcosa di nuovo che sia così reinventato, in cui si è cimentato con una poesia unica, e cioè Nuovo Cinema Paradiso. Come mai, Antonio, ti sei messo con un brano evocativo al massimo? Beh sì, evocativo e a mio parere un film e colonne sonore meravigliose, perché la colonna sonora ovviamente è firmata da Ennio Morricone la colonna sonora mi è rimasta impressa fin da bambino, ecco, quando ho visto il film con la mia famiglia e da lì mi è sempre rimasta appiccicata nel cuore, insomma, ecco, quindi è un tema, il love team principale secondo me è una delle cose più belle che siano state mai fatte, insomma, ecco, quindi ho voluto provare con tutta la modestia del caso, quindi a modo mio di rifare un'opera gigantesca e meravigliosa, ecco. Sai, io ogni tanto così sostengo che noi siamo molto simili agli alberi, cioè siamo fatti di tanti anelli concentrici, no? Quindi l'ho detto anche l'altra volta, ma io quando ho iniziato da giovanissimo a fare musica, quindi a andare in studi di registrazione, a comporre, suonare, tutto il resto, ancora si riusciva a trovare qualche batterista, ma difficile poi da integrare tutto il resto. Ma i bassisti, quindi c'è quell'anello di quel Massimiliano adolescente che non trovava bassisti, dice, ma vedi che esistono i bassisti, caspita. È che sono come i tartufi, capito? Stanno un po' sottoterra, però quando li trovi poi ne vale la pena, insomma. Beh, a trovare te si è davvero tanto fortunati. Ma sei troppo gentile, Max, grazie mille, guarda, veramente. Guarda, scaldiamo l'aere, scaldiamo l'ambiente. C'è questa novità, Nuovo Cinema Paradiso, ok? Fatto da te, c'è anche il video poi su YouTube, dopo ne parliamo. Ascoltiamolo insieme ai nostri ascoltatori, proprio per sentire anche la delicatezza con cui ti sei cimentato, portando il basso a questo livello di interpretazione non facile, secondo me, veramente non facile. Nuovo Cinema Paradiso, Antonio Lusi, il Lupo. A tra poco.
Ma c'è magia, ragazzi, che trasporto, mamma mia, Antonio. Sì, no, era quello che mi aspettavo auspicavo di trasmettere, insomma, poi insieme ai musicisti con i quali ho lavorato, la mia idea è partita proprio dalla parte evocativa, a partire dal piano al bridge control che suona David Sanchez, che è un tastierista, che dire, fenomenale, ha suonato con Sting, con Bruce Springsteen nella E Street Band, con Zucchero, con Peter Gabriel e tanti altri, insomma, ecco, e ho voluto utilizzare quel suono che all'unisono col basso, che si chiama, è un bridge control praticamente, che è uno strumento che lui utilizza gestendolo, diciamo, a fiato, quindi lui suona le note con la sua tastiera, col bridge control, e tramite la spinta che lui fa soffiando crea quell'effetto lì che è molto emozionale, che non è né un violino né, diciamo, uno strumento a fiato reale, ma secondo me dà molta emotività, perché trasporta tanto dentro, secondo me, quell'idea, quel suono. Poi lui ha arrangiato la parte di pianoforte, della tastiera, e quindi è stato un onore lavorare con lui, e insieme a poi alla batteria, che allo stesso modo trovo meravigliosa, di Jamie Wallam, che è il batterista dei Tears for Fears, e quindi c'è Walter Vincenti alla chitarra, che ha fatto le sue parti in modo magistrale. Secondo me sono tutti musicisti che hanno dato anima e profondità ulteriore all'arrangiamento che ho costruito, insomma, ecco, quindi sono veramente grato a loro di questo e di avermi dato questa possibilità. Ma guarda, è veramente commovente. E poi anche sapere che a tutti gli effetti, effettivamente, ognuno di voi era sparso nel mondo mentre incidevate questa meraviglia. Questo Sì, è bello. esatto, sì, perché David Sanchez vive alle Hawaii, e Jamie sta in Canada, e Walter sta in Umbria come me, ha lavorato nel suo studio, però c'è stata una sinergia mondiale, diciamo, in qualche modo, quindi è sempre bello poi affidarsi alle persone con le quali tu ritieni opportuno condividere qualcosa, perché non è solo una registrazione, cioè nel senso, non è solo registrare un brano che inizia e finisce, è come affidare un qualcosa, no, di intimo a una persona che ci lavora, e aggiunge il suo valore a quello che è stato costruito, quindi è molto di più, secondo me, ecco, è una cosa impagabile. Infatti quello che percepiamo, quello che arriva è questo grande trasporto comunicativo, ma proprio perché ogni musicista che ha partecipato a questa riedizione, appunto, di questo pezzettino di Nuovo Cinema Paradiso, ci ha messo del suo come passione nel fare musica, amore nel fare musica, cioè non c'era appunto un'idea di vabbè registriamo e basta, oppure vabbè facciamo sto pezzo e basta, no no no, quello che passa, cioè il brano fa da filtro, da colino diciamo, ma quello che filtra è Esatto. proprio l'amore di ognuno di voi per la bellissima, la preziosa musica, quello che dà e quello che trasmette. Quindi siete già oltre, voi siete in Oh, ma comunicazione con la musica. Eh sì. grazie mille, era proprio l'idea, l'intento era proprio questo, comunque, di creare questa tipologia di sensazione, ecco, quindi mi fa piacere che tu hai riscontrato questa cosa, insomma, mi fa veramente un sacco piacere, ti ringrazio. Ma grazie a te, tra l'altro appunto io sono anche portavoce, i nostri ascoltatori ci stanno scrivendo, guarda ad esempio al nostro Andrea Cerifo da Verona che dice bellissima l'interpretazione di Nuovo Cinema Paradiso di cui sono letteralmente estasiato ogni volta che la sento e del tuo ospite, grazie, vedi i nostri ascoltatori. Ringrazialo infinitamente, guarda, grazie. Che sarà poi, cosa che non ti ho detto, che ti dico in diretta, sarà contenuta nel mio prossimo album, che uscirà il 13 di marzo, in realtà, che si chiama Risonanze, e uscirà, per ora in digitale, uscirà, e ci saranno 6 brani, tra cui all'interno ci sarà anche il Nuovo Cinema Paradiso, questa versione che è stata rifatta di questo brano, ecco. Risonanze è un titolo bellissimo, poi c'è anche, c'è il video, ci sei tu appunto in questo parco Sì, unico. sì, sì, è stato registrato su Monte Cucco a Sigillo, che è dove vivo io. È un parco veramente con una faggeta bellissima, e secondo me molto evocativa, era molto vicina al brano, e il video è stato girato da David Giacomini, un
mio amico, però l'idea era di dare proprio evocatività anche al video in qualche modo, e secondo me il Monte Cucco Sigillo in quel periodo d'autunno era veramente vicino, il più vicino possibile a quella sensazione che volevamo dargli, ecco, e quindi secondo me merita l'ambientazione e merita la ripresa, ecco. Quindi, cari ascoltatori, basta andare su YouTube e scrivere Antonio Lusi, il lupo, Nuovo Cinema Paradiso, e compare il video. Esatto. Poi appunto c'è tutta la sua pagina con tantissimi suoi pezzi, ma non è che sono tra i primi ad avere così l'anteprima di Risonanze? Guarda, è stato detto solo tramite i social, in realtà non è stato mai detto in radio, quindi in radio sicuramente sì. Caspita, che onore, petto gonfio No, proprio, felicità ma grazie, al massimo. ma grazie. Mi piace sempre avere l'anteprima. Assolutamente è un piacere. È un Ragazzi, piacere, Max. senti, adesso qui con la regia passiamo a un pezzo che comunque ha un qualcosa di commovente, perché salutiamo un grandissimo artista che anche lui ha lavorato con i più grandi, James Senese. Sì, assolutamente. Questo pezzo che Assolutamente. avete fatto assieme è stato fatto appunto insieme, proprio in diretta? Sì, l'abbiamo registrato. Allora, io sono andato in studio con James e abbiamo lavorato su tutta la parte della registrazione. È stata una giornata meravigliosa. Ovviamente lui era un gigante, io l'ho amato musicalmente a livelli alti per tutto il suo percorso musicale, anche ovviamente con Pino Daniele, ma anche come solista con i Napoli Centrale, perché mio papà me lo fece scoprire da bambino, e poi conoscerlo e lavorarci insieme è stata veramente un'emozione unica che al solo pensiero mi emoziono anche adesso in questo momento, guarda, perché una vera icona nella musica, e aveva veramente, cioè buttava fuori musica da tutte le parti, e era veramente una persona vera, e veramente un piacere e un onore lavorare con lui. Ci ha raccontato tantissimi aneddoti di quando lui era più giovane, di quando era ragazzo, con i Napoli Centrale, con i Showman, quando suonava con gli Showman. Veramente un'esperienza, quello che ha trasmesso è impagabile, veramente impagabile. Un sassofono che emozionava, ha sempre emozionato e continuerà a emozionare, secondo me, con tutto quello che ci ha lasciato. Altro che il brano si intitola quindi Decisione. Esatto. Ok. Sentite il dialogo, il fraseggio tra il nostro Antonio Lusi, appunto il lupo al suo basso, e James Senese, questo gigante della musica italiana, appunto con il suo mitico sassofono. Penso che lo conoscete molto molto bene, cari ascoltatori. Eccolo qua, Decisione, sentite che meraviglia.
Mamma mia, che groove, caro Lupo, che groove. Bello, bello tosto, insomma. Che io poi... James, poi Lele alla batteria, c'è Lele Melotti, che ha registrato anche lui con i più grandi della musica italiana, con Vasco, la Pausini, Zucchero, con tantissimi artisti, e c'è Ernesto Vitolo alle tastiere, che è stato il tastierista tra le tante anche cose che ha fatto lui, il tastierista di Pino Daniele, e Walter, sempre c'è Walter Vincente alla chitarra, che lui ha una carriera sconfinata, insomma, ecco. Ci hai portato qui una ventata proprio di groove incredibile. È bello poter parlare appunto di questi grandissimi artisti, in primis di James Senese, che purtroppo ci ha anche lasciato un po' così prematuramente, ma Esatto, ha anche lasciato purtroppo tanto. Cioè, mi stavi raccontando di quegli aneddoti bellissimi mentre passava il brano, anche sulla sua caratteristica, insomma, la sua persona apparentemente un po' dura, ma in realtà molto autentica. Assolutamente, molto autentica e genuina, e veramente mi ha dato un sacco di consigli, mi ha lasciato un sacco di energia positiva, e è stata veramente una giornata condivisa con lui che non vale tutto l'oro del mondo, veramente una giornata impagabile. Poi, come ti dicevo prima, il solo che ha fatto è totalmente improvvisato, e quando ho sentito il solo sono rimasto, cioè un'energia, un'emotività, un'emozione veramente, veramente unica, un grandissimo, secondo me, della musica, assoluto. Poi, tra l'altro, cari ascoltatori, il nostro Antonio Lusi il Lupo non è solo bassista, ma è anche cantante. Ci sono diversi brani che hai composto e che canti. Sì, assolutamente, canto anche, insomma, io dico sempre che sono prettamente un musicista bassista, però mi piace anche cantare, ho studiato canto, è una cosa che mi piace fare, quindi ogni tanto in qualche brano utilizzo anche la voce, insomma, ultimamente la sto usando molto di più perché mi piace, mi sto, diciamo, esprimendo più anche vocalmente, insomma, non solo strumentalmente, ma ci sono dei brani come Acufene, ho rifatto da poco una cover di Pino Daniele, sempre, che si chiama Questo Immenso, con un arrangiamento particolare, fatto sempre col basso, poi insomma arrangiato con Walter e poi insomma Benedetta Icori alla voce, insomma la sto usando molto la voce, sì. Allora, ci abbiamo girato un po' attorno, però è stato nominatissimo il nostro Pino Daniele. Vai di un brano e vai di due, salta fuori il suo nome, salta fuori il suo nome. Io direi che possiamo ascoltare la tua versione di Questo Immenso, che suggerisco poi di andare a vedere su YouTube, perché c'è appunto il nostro Antonio da solo, con il basso, che canta. Esatto. È qualcosa di, insomma, non particolarmente visto di un bassista che canta. Nominiamo Sting, per carità, però lì da solo. No. Tanta roba, sì. Questo Immenso, sentitelo, con il suo basso, accompagnato dal suo basso. Gli occhi su di te stanno scivolando, e quanto manca ancora, quanto manca per l'alba. Cosa penserai di me se son matto, son bastardo, quando dico che non credo a nulla, in questo immenso che dura tutta una vita e un minuto così, e non riesco più a parlare, in questo immenso che c'è fra le tue mani. I tuoi occhi
quando dici che non credo a nulla, in questo immenso che dura tutta una vita, un minuto così, non riesco più a parlare, in questo immenso che c'è. Caro Antonio, qui lacrimoni. Pino Daniele, qui tanta roba, il pezzo è legato a Massimo Troisi, al postino, insomma, e secondo me ha un'emozione unica nel testo e nella melodia. E ho provato a modo mio ho cercato di dargli una mia sensibilità e una mia emozione. Ero in casa che suonavo e mi è venuta così, suonando basso e voce, cantando, mi è venuta questa idea e ho provato a svilupparla e sono molto, molto legato e molto contento anche di questa reinterpretazione. Ti dico, mentre la stavo producendo insieme a Walter, io ho mandato a Walter la mia registrazione, la mia idea d'arrangiamento, e nell'ultima fase ci sono dei cori di Benedetta Gelati, che è la cantante che canta con me nel brano, e non me l'aspettavo perché Walter ha chiesto, parlando così, non so se Benedetta l'ha sentito, che stavano insieme in studio, e gli ha detto: cavolo, ma io posso fare una voce, io non lo sapevo. Quando me l'ha mandata io sono rimasto emozionato dalla voce anche di Benedetta, e si è incastrato, spero, tutto nel modo migliore, nel modo più bello, insomma, ecco. Questa reinterpretazione, questo è un brano che veramente ti arriva dentro, mamma mia. Sì, beh, ma ripeto, è un pezzo che ha un'emotività e un'emozionalità secondo me altissima, e l'ho un po' stravolto perché rispetto all'originale è un pochino più lenta. Io l'ho velocizzato un po', ha delle sonorità un pochino più moderne rispetto all'originale, però insomma, ecco, ho provato a fare del mio meglio, ecco. L'hai presentato poi da Red Ronnie, cioè sei stato diverse volte da Red Ronnie. A dicembre questo proprio l'hai presentato con lui, con Red Ronnie. Sì, da lui su We Have a Dream è stato presentato in diretta sulla sua trasmissione, dove ogni tanto vado anche al nuovo Roxy Bar. Sono stato al premiato Circolante in studio proprio con lui, e diverse volte mi sono esibito da Red, che è veramente anche lui una persona che tiene veramente all'arte e ha una profondità artistica e musicale enorme. È una persona che ringrazio e ringrazierò sempre anche lui, come ringrazio te, Max. Ma figurati, è un piacere, sai, l'ho conosciuto anch'io, Red Ronnie, presentando sul palco un mio brano. Era lui che presentava e me lo sono trovato davanti, con una grandissima emozione, con tutta la cultura musicale che ha. E la mia impressione era proprio stata che, nonostante ci fosse un via vai di artisti, che lui volesse veramente ascoltare, capire chi sei, cioè guardarti dentro. Ti ha dato questa impressione anche a te? Assolutamente, è molto profondo e riesce a cogliere tante sfumature delle persone, secondo me. Cioè riesce a cogliere quelle cose che di solito la gente nota con difficoltà, soprattutto nella parte umana e artistica, quindi ha uno spirito molto elevato, molto emotivo. Senti Antonio, so che adesso devi proprio andare perché sei di teaching, ok? Sì, esatto. Io ho un bel nodo al fazzoletto per l'uscita di Risonanze, ne parliamo, va bene? Ti aspetto qui. Aspetto che esca. Assolutamente, okay? Con molto piacere, Max, con molto piacere. E però sai che non te la scappi via così se non salutandoci con un saluto, un qualcosa che vuoi condividere con il cuore, come sempre, con i nostri ascoltatori.
Allora, quello che mi piacerebbe condividere con le persone è che nel momento che viviamo, il mio auspicio sarebbe quello di far elevare l'anima di più persone possibile, ognuno a modo suo, in qualche modo, per cercare di rendere questo mondo veramente migliore, non come sta andando negli ultimi periodi, perché non è proprio il massimo. E quindi se tutti insieme proviamo a migliorare di poco il mondo, possiamo andare in qualche parte migliore. Questo credo. Grazie di cuore Antonio, è sempre bellissimo parlare e averti qui. Grazie a te Max, grazie mille, ti ringrazio infinitamente. Un abbraccio, ciao a tutti. Mia, quella non sei realmente tu. Ciò che hai visto nello specchio, quello che credi di aver visto, è Saturno. Il tuo percorso, la tua ricerca deve cominciare da qui. Puoi ancora uscire dai suoi anelli, puoi ancora rimettere le cose a posto, ma solo se lo accetti. Ciò di cui parlo è semplice. Io sono qui, tu sei qui. E se c'è ancora dato, se c'è possibile fare ancora una differenza adesso, ora, siamo pronti per scoprirlo. Hai un'ultima risorsa, la più importante di tutte, te stessa. In Aquilone, sugli anelli di Saturno. Il nuovo libro di Massimiliano Ungaro. Esiste un futuro migliore per ognuno di noi. Ciò che è scritto è che possiamo essere felici.